È ovvio che siamo tutti focalizzati a guardare questa bellissima macchia gialla che vola nel cielo, ma il percorso, diciamo, del soccorso parte ben prima e quindi abbiamo cercato di fare il focus sull'intero cronoprogramma di assessment che parte dalla chiamata, no, dell'utente, del cittadino, fino all'attivazione del soccorso più adeguato a quel contesto. Parola d'ordine è appropriatezza ed è utilizzo migliore di tutti i servizi che abbiamo a disposizione con l'aiuto dei cittadini e di coloro che poi partecipano direttamente e indirettamente al soccorso. Abbiamo bisogno di rendere efficiente questo sistema, che significa utilizzare bene le risorse che abbiamo, in modo particolare utilizzare il soccorso, il mezzo di soccorso più adeguato al contesto che viene richiesto, quindi alla situazione clinica. Per quanto riguarda invece il secondo elicottero, questo entra in servizio e questo suo lavoro si protrarrà fino al 20 di settembre in un'ottica di collaborazione, di rete. Questa rete vale anche per il volo notturno. È già stato detto, lo ribadiamo, questo non è un servizio per la nostra azienda, questo è un servizio che sta all'interno di una rete regionale e quindi le attivazioni, come avete visto dai dati, possono essere anche richieste da qualcun altro, come possiamo chiedere aiuto nel caso in cui noi siamo in difficoltà. Anche per quanto riguarda il volo notturno è all'interno di un concetto di rete, per fortuna, devo dire, questo ci aiuta a utilizzare meglio le risorse che abbiamo. È un fenomeno che è in continuo cambiamento, quindi lo osserviamo, lo monitoriamo e cercheremo di fare anche le nostre proposte per ottimizzarlo al meglio. Siamo abituati a lavorare in efficienza, in criticità, ma tutta questa tecnologia è supportata da umani che non potranno mai essere sostituiti dal mio punto di vista. Quindi, come avete visto, qui c'è grande tecnicalità, ma c'è anche grande emotività, c'è grande attenzione. Lavoriamo con le vite per le vite, siamo persone per le persone, quindi è un elemento veramente molto importante e ogni secondo è un battito d'ali, insomma, no? Particolarmente importante da osservare.